Signore e signori buonasera, non mi vedete perché sono dietro l'orchestra Profitto di questo splendido spartito e dico a tutti buonasera e benvenuti in questa splendida cornice del forte Michelangelo ancora una volta una grande estate all'insegna della cultura infatti non sono bastate le grandi opere quali La Bohème, Il Frauto Magico, Madame Butterfly, La Cavalleria Rusticana Il Rigoletto, La Tosca, Il Trovatore, La Traviata, La Carmen e Il Nabucco questa sera la fondazione Cassa di Risparmio di Civita Vecchia ci fa ancora uno splendido regalo avremo infatti modo di apprezzare l'esibizione del grande tenore Gianluca Terranova nel recital accompagnato dall'orchestra sinfonica composta da 50 elementi diretta dal maestro Sergio La Stella partecipano come baritono Giorgio Carli, Sabrina Picci Soprano il programma prevede un recital con un repertorio classico che spazia da Puccini alle canzoni napoletane durante il concerto ci saranno alcuni riferimenti al film di Caruso che andrà in onda a fine settembre su Rai 1 come ad esempio il brano iniziale La Danza di Rossini che Gianluca Terranova canterà come brano musicale del film e proprio a proposito del film Caruso Gianluca Terranova sarà affiancato da due splendide attrici quali Vanessa Encontrada e Martina Stella questa sera abbiamo qui tra noi nel pubblico il regista del film Stefano Reali per me è doveroso ringraziare l'amministrazione comunale il sindaco Pietro Tivei la delegata alla cultura Annalisa Tommassini l'ufficio iniziative culturali ovviamente per la gentile ospitalità la capitaneria di Porto e quindi il comandante Luigi Ivella inoltre vi ricordo che questa manifestazione è inserita nell'ambito del cartellone Restate a Cerita Vecchia 2012 a cura dell'Iras e prosegue proprio a piazza degli eventi quindi non mancheranno ancora tante e tante occasioni di divertimento immacabile il ringraziamento per il presidente della fondazione Cari Civ l'avvocato Vincenzo Gacciaglia Grazie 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 en Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.